Lo sai Ucino? Mi piacesse trovare una bella ragione che mi vuole bene. È come mi facesse trovare poche pace. Ma che mi fai con questo? Ma perché si funziona ancora. Vieni, vieni. Felice! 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 Vieni qua, vieni. Per il mio canale, hai fatto un bel regalo. Vieni qua. Vieni. Vieni. Ehi, tu vuoi presentare il Gennaro, è il Gennaro? Chi è felice, oi? Ehi, è il Gennaro. Ehi, che ti faccio? Ma vai, Gennaro! Ma vai, Gennaro, che ti dici? Ma vai, Gennaro, vai! Ma vai, non vai, non vai! È troppo facile! Vai, non vai, non vai. Spare! Vai, Gionna, vai! Vai, vai! Le ha freni, Gionna, le ha freni! Oh, e va! Vai, Gionna! No, c'è fatto niente! Vai, Gionna! Molva!